19 febbraio 2016 Spegnete le luci! Ad illuminarvi ci pensiamo noi! E poi, chi ha paura del buio? Io no! Che paura, che paura, che paura, che paura! Che paura, che paura, che paura, che paura! Chi ha paura del buio? Io no! Chi ha paura del buio? Io no! Mi ha paura, Carolina, si è ancora piccolina, e vuole la lucina sul gombo! Chi ha paura del buio? Io no! Chi ha paura del buio? Io no! Mi ha paura il cuginetto, si guarda sotto il letto, oppure il mezzo a prezzo? Ma io no! Sono grande, sono grande, e i bambini alla mia età, non ho un certo più paura per un po' di oscurità, Ma capisco, ma capisco che è più piccolo di me E ogni notte si domanda dentro al buio cosa c'è! Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è? C'è l'alieno senza un occhio, che da parte arriverà! Basta da un petticotto, dimmi tre che scapperà! C'è la strega tutta nera, che i bambini mangerà! Mangerà, mangerà! La faremo prigioniera, il viaggio non tornerà! No, non è più godine, posso andarmi a dormire? Chi ha paura del buio? Io no!